Prima di chiudere, un aggiornamento sul meteo per tutta la settimana, incluso il giorno di Ferragosto. L'Italia continuerà a rimanere stretta nella cupola di calore di origine subtropicale con picchi previsti di 40 gradi. Secondo il bollettino del Ministero della Salute, domani tra le città con allerta massima per gli effetti dell'afa sulla popolazione c'è anche Palermo. Con questa notizia noi ci fermiamo. Grazie per averci seguito. Dopo di noi Barzellette, poi in prima serata Sicilia Cabaret Club. A tutti voi un buon proseguimento sulla nostra rete. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta. Buongiorno, benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Etna e voli, colonna di cenere visibile nitidamente in mattinata, arrivi stoppati all'aeroporto di Catania fino alle 11, partenze col contagocce sul Vulcano, colate ben alimentate, fronte lavico arrivato a quota 1370 metri. Un dolore senza fine al TG Sicilia para la madre di Cristiano Giamporcaro, il giovane regista nisseno investito dalle eliche di un gommone durante un'immersione a Lampedusa. Oggi l'autopsia sul corpo del giovane. Catania, abusi sessuali su un minore. Un 36enne è stato arrestato dopo aver adescato e molestato un 13enne. L'uomo era già stato denunciato per gli stessi reati. Gela, operaio accoltellato all'interno di un cantiere pubblico, vittima un 50enne aggredito da uno scooterista che pretendeva di passare nonostante il divieto di transito. La passione di Tommaso, un bambino di 9 anni innamorato dei pupi siciliani, ne ha ben 74. Il piccolo puparo sogna di portarli in giro rinnovando la tradizione siciliana. Calcio, figuraccia Catania, danni di immagine e in classifica. Il club non riesce in tempo utile a produrre le garanzie economiche, niente fideiussione e sicura la penalizzazione. Di nuovo ben trovati. Come avete sentito dai titoli, l'Etna e l'aeroporto sempre in primo piano. Sicuro lo stop agli arrivi fino alle 11, al momento un solo volo decollato. Anche oggi si profila una giornata di caos e disagi per i passeggeri. Colonna di cenere dal vulcano e lava a quota 1370 metri. Orazio Longo. Questa colonna di fumo dalla vetta dell'Etna non lascia ben sperare. Anche oggi si profila una giornata di caos e disagi per i passeggeri dell'aeroporto di Catania. Non si vola, in arrivo fino alle 11, poi bisognerà attendere gli aggiornamenti. Ma anche in partenza la situazione non è rosea. L'unico aereo partito con una certa regolarità è il Bologna delle 6, decollato alle 6:38. Tutti gli altri sono stati riprogrammati con la pista fruibile solo in direzione mare, come comunicato dalla SAC. E se non diminuisce, forse aumenta lo sconforto, ma anche l'ira dei viaggiatori lasciati a se stessi. Non è trattamento buono. Io sono straniero, mi aspettano anche gente là, a Tel Aviv. Con le bambine, il viaggio della speranza. Con i gommoni forse arrivavamo prima. Abbiamo acquistato anche i biglietti dell'autobus per il trasporto a Napoli, ma non sappiamo se ci verranno rimborsati. Le compagnie, soprattutto le low cost, non brillano per presenza. Preso d'assalto l'infopoint del comune di Catania. Chiedono di tutto, anche quanto costano i taxi e quando soprattutto smetterà l'Etna. E mentre la cenere vulcanica ricopre la città, questa è Vietnea, con la gente che apre addirittura gli ombrelli per difendersi dalla pioggia di sabbia. Prosegue l'attività dalle bocche in alta quota con il fronte attivo più avanzato della colata, che è ben alimentato e nella desertica Valle del Bove ha superato la Rocca delle Palombe, attestandosi a una quota di 1370 metri. Adesso andiamo a sentire le parole della madre di Cristiano Giamporcaro, il giovane regista nisseno investito dalle eliche di un gommone durante un'immersione a Lampedusa. Un dolore enorme, dice, che ci annichilisce. Sentiamo Rita Cinardi.
Una famiglia impietrita, annichilita da un dolore inaspettato e profondissimo, sono le parole con cui Marina Castiglione descrive quel che resta dopo l'ultimo saluto al figlio Cristiano Gianporcaro, il giovane regista nisseno di 29 anni, morto durante un'immersione nelle acque di Lampedusa. La professoressa dell'Università di Palermo ha raggiunto Porto Empedocle, dove si trova la salma, insieme al marito, l'ingegnere Ruben Gianporcaro. Un ultimo abbraccio al figlio mentre proseguono le indagini per ricostruire cosa sia accaduto sabato pomeriggio a Punta Sottile. Noi abbiamo le notizie che ci sono state date ieri dalla Capitaneria all'interno dell'obitorio del cimitero, quindi poche cose. Sapevamo che Cristiano era a 20 metri dalla battigia, ma lui era sempre prudentissimo, lui ha cominciato ad andare sott'acqua che aveva 8 anni, poco dopo è passato un motoscafo a grande velocità. Petra non ha visto più Cristiano, non l'ha visto riemergere, ha cominciato a gridare, ma insomma sono riusciti a recuperarlo soltanto dopo 3 ore dalla Capitaneria. Lui aveva regolarmente la boa, era regolarmente segnalato, ma non è stato sufficiente. La famiglia si è affidata all'avvocato Sergio Iacona e attende adesso l'autopsia che dovrà chiarire le cause esatte della morte. I turisti che si trovavano sul gommone sono indagati dalla Procura di Agrigento, che ha aperto un'inchiesta per omicidio nautico, ma davanti a questa immane tragedia Marina Castiglione vuole lanciare un messaggio. Cristiano era un'anima rispettosa della natura, delle persone. La cosa che ci affligge è che questo stesso rispetto non c'è stato da parte di chi si stava divertendo. L'autopsia sarà eseguita all'ospedale San Giovanni di Dio, lo ha disposto la Procura di Agrigento, che ha anche emesso come atto dovuto un avviso di accertamenti tecnici non ripetibili nei confronti di 2 indagati per omicidio nautico, un 72enne e una 69enne, entrambi originari e residenti a Roma e non di Milano, come si era appreso in un primo momento. Ci spostiamo adesso a Catania. Adesca un 13enne in piazza Lincoln, lo fa salire in auto e lo molesta sessualmente. Arrestato un 36enne. Luca Ciliberti. Avvicinava i ragazzini con le scuse più banali e attaccava a bottone, intrattenendo con loro discussioni per carpire la loro fiducia fino a farli salire in auto e abusare di loro. La polizia di Catania ha arrestato un 36enne della provincia di Messina accusato di atti sessuali con minorenni. Le indagini sono scattate dopo la denuncia dei genitori di un 13enne, i quali hanno raccontato che il figlio, mentre si trovava in piazza Abramo Lincoln a Catania, era stato avvicinato da uno sconosciuto qualificatosi con un nome di fantasia. L'uomo, dopo essersi accertato che il ragazzino non fosse accompagnato da adulti e aver instaurato una breve conversazione incentrata sul calcio, lo ha invitato a salire sulla sua macchina per poi appartarsi in una via poco trafficata nella zona di Vulcania, costringendolo a compiere atti sessuali. Acquisite le immagini dei sistemi di videosorveglianza della zona, gli agenti sono riusciti a individuare la macchina e il conducente. Dagli accertamenti è emerso che il 36enne, con precedenti per lo stesso reato, aveva continuato a girare in auto per la città per adescare minorenni. Qualche giorno dopo, infatti, il 36enne ha tentato di avvicinare con le stesse modalità un altro ragazzino, il quale però è riuscito a scappare ed allertare i suoi genitori, che hanno presentato denuncia. Il 36enne è stato arrestato e portato nel carcere di Piazza Lanza. I carabinieri di Caltanissetta hanno dato esecuzione a un'ordinanza di custodia cautelare personale nei confronti di 2 ventenni indagati dei reati di atti sessuali con minore di 14 anni e produzione di materiale pornografico con minori in concorso. Secondo la ricostruzione accusatoria avrebbero intrattenuto rapporti sessuali con la minorenne realizzando fotografie e video dei rapporti. L'indagine è stata avviata a seguito della denuncia presentata dal padre della vittima. A Gela un diverbio per futili motivi, semplicemente le limitazioni alla circolazione, è sfociato in una aggressione. Un operaio di 50 anni è stato accoltellato mentre era al lavoro in un cantiere di via Tevere. Il servizio.
Stava lavorando in un cantiere pubblico quando si è ritrovato davanti uno scooterista che voleva attraversare a tutti i costi un'area chiusa al traffico, poi l'aggressione e il fendente con un coltello. L'assurda vicenda è avvenuta questa mattina a Gela, nella zona di Via Tevere, dove a rimanere ferito è stato un operaio di 50 anni. Secondo una prima ricostruzione, lo scooterista si sarebbe indispettito per il divieto di transito disposto proprio per consentire lo svolgimento dei lavori. Da qui sarebbe nata l'aggressione. L'uomo avrebbe estratto una lama e colpito l'operaio almeno una volta. Il cinquantenne è stato soccorso e trasportato all'ospedale Vittorio Emanuele, dove ha raccontato quanto accaduto. Sull'episodio sono in corso le verifiche della polizia, impegnata a ricostruire la dinamica e risalire all'aggressore. Ferma la condanna del sindaco Terenziano Di Stefano e dell'assessore ai lavori pubblici Luigi Di Dio, che hanno espresso solidarietà al lavoratore definendo l'accaduto grave e inaccettabile. L'amministrazione ha ricordato che le limitazioni nei cantieri servono a tutelare cittadini e operai. In vista di Ferragosto, intanto, è stata disposta la sospensione dei lavori per ridurre i disagi alla circolazione. Ancora la cronaca, violenze sui disabili e gravi carenze igieniche. A Modica arrestato il presidente dell'Anfas e un volontario. Gli abusi della struttura per soggetti affetti da gravi patologie psichiatriche e persone con disturbi dello spettro autistico. Il servizio è di Veronica Barbarino. Schiaffi, pugni, calci e minacce sugli ospiti del centro diurno Anfas di Modica, farmaci somministrati da personale non abilitato e condizioni igieniche definite allarmanti. A distanza di alcuni giorni dall'esecuzione delle misure cautelari, i carabinieri rendono noti nuovi dettagli dell'indagine condotta dal NAS di Ragusa e coordinata dalla Procura. Dopo mesi di osservazioni, pedinamenti, ispezioni e intercettazioni telefoniche e ambientali, 2 le persone agli arresti domiciliari e altre 5 sottoposte per un anno al divieto di svolgere attività che comportino contatti diretti con soggetti fragili. Tra gli indagati c'è il presidente dell'associazione Anfas Modica, insieme a 6 tra volontari e appartenenti al servizio civile universale. Le indagini avrebbero documentato non solo condotte vessatorie e umilianti nei confronti degli ospiti della struttura modicana, ma anche una gestione igienico e sanitaria inadeguata e potenzialmente pericolosa. Durante gli accertamenti, infatti, sarebbero stati trovati roditori all'interno di sacchi di juta contenenti dolci destinati agli ospiti. E ancora, a somministrare i farmaci per le terapie farmacologiche dei soggetti fragili sarebbero state persone prive delle necessarie abilitazioni. Un insieme di circostanze che ha portato la Procura a ipotizzare a vario titolo i reati di maltrattamenti aggravati ed esercizio abusivo della professione infermieristica. L'azienda sanitaria di Trapani, per abbattere le liste d'attesa, che sono quasi 24.000, cerca medici di 12 discipline specialistiche. Laura Spanò. ASP di Trapani è ancora in affanno e questa volta il problema riguarda le liste d'attesa. I numeri spiegano perché ottenere una visita o un esame in tempi ragionevoli sia diventato così complicato. Le prestazioni arretrate sono quasi 24.000. Il commissario straordinario Sabrina Pulvirenti, alla guida della sanità trapanese da 12 mesi, rimarca il lavoro svolto dal giorno del suo insediamento e il recupero netto rispetto al passato e si appella alla situazione nazionale, dove le liste d'attesa rappresentano una criticità dell'intero sistema sanitario nazionale e sono condizionate dalla difficoltà di reperire medici specialisti. Governare le liste d'attesa, dice, significa ridurre progressivamente i tempi, aumentare la capacità produttiva, intervenire sulle situazioni fuori standard, garantire percorsi di tutela e prevenire la ricostituzione degli arretrati. Ma non significa promettere un azzeramento definitivo di un fenomeno che si rigenera fisiologicamente con la continua domanda di prestazioni. In questo senso l'ASP di Trapani corre ai ripari e cerca specialisti esterni, medici da reclutare con incarichi di lavoro autonomo pagati 80 euro per ogni ora di prestazione, con l'obiettivo dichiarato di recuperare le liste d'attesa accumulate. Al momento il problema più pesante riguarda la diagnostica per immagini, ma anche la branca neurologica. Tra i casi estremi in neurologia, quello di una donna di Marsala che, rivolgendosi a una struttura privata convenzionata con il servizio sanitario regionale, si è vista assegnare una visita per il 9 dicembre, quasi 5 mesi di attesa, insomma, la fotografia in piccolo di un sistema sotto pressione.
Un aggiornamento che arriva dall'Etna, una nuova bocca eruttiva si è aperta sul vulcano la notte scorsa nella Valle del Bove, una quota stimata intorno a 1900 metri in vicinanza di Monte Simone. Continua intanto la forte attività esplosiva al cratere Voragine che produce emissione di cenere che attualmente si disperde in direzione sud-sud-est, quanto emerge dal monitoraggio dell'INGV. Sospesi con effetto immediato gli aumenti tariffari del 18% applicati ai collegamenti marittimi verso le isole minori siciliane ed entrate in vigore nella giornata di ieri. La decisione è arrivata al termine di una riunione convocata dall'assessore regionale alle infrastrutture e ai trasporti Alessandra Rico. Al centro del confronto l'incremento delle tariffe legato al perdurante aumento del costo dei carburanti che SNS, Società Navigazione Siciliana, aveva applicato in attuazione della vigente convenzione statale sui collegamenti effettuati da Caronte Tourist, Isole Minori e Liberty Lines. Il presidente Schifani ha convocato per oggi una seduta straordinaria della Giunta regionale per adottare gli atti necessari e accelerare l'individuazione di soluzioni alternative. Andiamo a parlare adesso della passione di un bambino. Tommaso ha 9 anni ed è innamorato dei pupi siciliani. A casa ne custodisce ben 74 e il piccolo puparo sogna di portarli in giro rinnovando la tradizione siciliana. Lo ha sentito Orazio Longo. Tommaso, ma da dove arriva questa passione? Allora, questa passione è venuta da un ristorante a Taormina, mentre vedevo un cartellone dove c'era l'opera dei pupi. Perciò abbiamo visto dei pupi dentro quel ristorante. Io ho detto a mio papà, ma cosa sono queste cose? E mio papà mi ha detto, questi qua sono i pupi siciliani. Tommaso Laveni ha 9 anni e di Biancavilla, in provincia di Catania, ha una passione, i pupi siciliani. Ne ha 74 a casa, sono quelli della collezione della compagnia Roccazzella Amato di Via Grande, che negli anni 70 e 80 ha contribuito a mantenere viva una delle più autentiche espressioni della cultura popolare siciliana. Questa passione realmente ci ha colto di sorpresa e ha invaso casa praticamente. Come si convive con i pupi siciliani all'interno della casa? Ma realmente è come se abbiamo 74 figli. L'emozione più grande è l'incontro con Mimmo Cuticchio a Palermo. Cosa ti verrebbe di improvvisare? Vediamo. Io, Rinaldo, principe di Montalbano. Papà mi dice che tu le scrivi, anche le storie scrivi. Sì, alcune storie anche le scrivo. Così anche me le memorizzo. E chi fanno una strada? E chi sarà qualche palazzo? Io c'aio, noi chi è petto, il l'orologio chiuso. Noi ci fermiamo adesso, c'è la pausa, ritorniamo fra pochissimo con la pagina dedicata allo sport. In studio per la pagina sportiva partiamo dal Catania che ha comunicato ieri sera il mancato versamento della fideiussione entro i termini. Immediata la replica del sindaco Trantino ed è certa la penalizzazione in classifica. Sergio Colosi. Il Consiglio di amministrazione del Catania, facendo seguito alla comunicazione dello scorso venerdì, si rammarica nell'informare di non essere stato in grado di risolvere le questioni tecniche e burocratiche in tempo per la scadenza del 10 agosto. Con queste parole il club rossazzurro ha annunciato di non avere rispettato la scadenza per il versamento della fideiussione, aggiungendo che si accetteranno le conseguenze con umiltà, responsabilità e impegno per risolvere rapidamente il problema, sapendo che la stagione a venire, già iniziata in maniera positiva, sarà degna del nome Catania. Immediata una nota del sindaco Trantino che riconosce gli investimenti sostenuti dalla proprietà, ma chiede una società solida, efficiente, autonoma e radicata sul territorio, sottolineando la necessità di un cambio di passo attraverso la garanzia di un'autonomia operativa ed economica nel rispetto dei quasi 10.000 tifosi che hanno già rinnovato l'abbonamento. Il Catania andrà incontro ad una nuova
penalizzazione, questa volta non solo di 1 punto come 2 anni fa, ma di 3 per la recidiva. Squalifica di 6 mesi del vicepresidente Grella, costretto a dimettersi dal comitato esecutivo della Lega. Il presidente Pelligra, conoscendo le difficoltà, sarebbe dovuto intervenire in anticipo. Il denaro, se dovesse arrivare in tempo per la partita di Coppa Italia Maggiore venerdì a Parma, permetterebbe di schierare i nuovi acquisti, oltre ad Allegretto e Bruzzaniti. Torniamo a parlare di calcio giocato, amichevole di lusso oggi per il Palermo, in Australia, rosanero che affronteranno la Juventus. Sentiamo. Il Palermo in Australia affina idee e soluzioni in vista dell'esordio stagionale che sarà fra una settimana al Barbera nel match di Coppa Italia contro il Lecce. Rosanero che sfideranno a Perth la Juventus, un amichevole di lusso che metterà di fronte il Palermo ad una squadra che si sta rinforzando per provare a lottare per lo scudetto. La crescita della formazione di Inzaghi è evidente e l'ultima amichevole vinta contro il Melbourne ha sicuramente certificato i passi di crescita dei rosa. Mercato nel rush finale della sessione estiva, il Palermo concentra le energie sulle cessioni. Il caso più spinoso resta quello di Blanc, il centrocampista francese fuori dai piani di Inzaghi, non ha ancora ricevuto proposte concrete, la sua permanenza forzata rischia di trascinarsi fino alla chiusura del mercato. Diversa la situazione degli altri partenti. Brunori aspetta la sistemazione giusta per rilanciarsi, mentre Diakité resta nel mirino del Waregem, club belga che ha già mostrato interesse concreto. Anche Buttaro è tra i giocatori in cerca di una nuova squadra. Solo definite queste uscite, il club rosanero potrà valutare eventuali innesti offensivi, magari legati alla cessione di Jasio e Duaron, gli unici due non inseriti nella lista dei partenti, ma comunque sul mercato. Il Palermo in entrata all'ok di Iker Almena, l'esterno offensivo spagnolo potrebbe arrivare in rosanero, ma il club deve prima cedere. Bene, davvero tutto per questa edizione. La prossima, ve lo ricordo, è alle 13:30. Vi lascio adesso alla rassegna stampa curata oggi dal collega Luca Ciliberti. Grazie per averci seguito. Un buon proseguimento di giornata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.